sul mio canale Luana Dolci Riflessi. Oggi vi propongo un nuovo tutorial, una mini borsa piccolina. Ora vi do tutte le misure. Io ho realizzato con una sola rocca tutta questa parte della borsa, poi ho usato lo Swan qui semplicemente nel bordo perché ci volevano più filato, ma comunque voi con due rocche riuscite a utilizzare insomma benissimo, anche perché questo punto sottostante, devo dire, ecco, questo punto che mi avvicino, ve lo faccio vedere, è molto carino, ma mangia veramente un bel po' di filo. Con due rocche riuscite anche a realizzarla tutta con questo punto, ma io l'ho voluta decorare semplicemente con questi. Sono i piedini del fondo borsa che si applicano sul fondo borsa. Io l'ho applicati qui, li avevo già, questi già li avevo, ma vi lascio il link sotto, che devo dire ci sono in argento che sono più carini, più particolari, devo dire. Allora, i manici sono particolari, ci stanno veramente molto bene, leggerissima, super leggera e anche capiente. Io non l'ho foderata perché io metto sempre una pochette dentro o una sacchetta e poi metto una chiusura, ecco qui una chiusura a calamita semplicemente, però io vi consiglio di foderarla. Se non utilizzate delle pochette o delle sacchette, vi consiglio di foderarla. Devo dire, guardate com'è bella capiente. Allora passiamo subito ai materiali e poi al tutorial. Per quanto riguarda i materiali vi farò vedere soltanto il cordino che ho scelto. Questo insomma è il classico cordino che avevo in più per poter rifinire, però voi prendete due rocche come già dicevo prima e non avete nessun problema. Passiamo subito all'occorrente e poi al tutorial. Il cordino che ho scelto per questo progetto è il Thai Italy, sono 200 grammi in rocca, questo è il color celeste e sono 300 metri, consigliano l'uncinetto dal 3 al 4. Ho scelto questi manici marmorizzati, sono color celeste, sono i manici penny, sono realizzati in plastica dura. Questo è il fondo borsa che ho scelto, è un fondo borsa di vera pelle, color celeste, è 24 cm per 8. Uncinetto 3,5, una chiusura a calamita. Vado a iniziare proprio al centro del lato corto. Prendo il filo, non c'è bisogno di realizzare nessuna catenella, entro e vado a prendere il filo in questo modo, lo tengo fermo e lo faccio passare. Allora, io sto usando un uncinetto 3,5, ma per questo potete anche utilizzare un uncinetto più piccolo per farlo passare fuori. Io forzo un pochino, ma poi alla fine ci si riesce. Allora vado a fare adesso una catenella in questo modo. Non conta come punto questo, per cui rientro nello stesso punto, vado a prendere il filo dietro e lo faccio passare e realizzo una maglia bassa. E questo è il nostro primo punto. Poi noi rientreremo in questo punto per realizzare 2 maglie per ogni foro, per cui questa conta per 1. Tengo dietro bene il filo, entro in quello successivo e vado a realizzare di nuovo una maglia bassa. Realizzo per ogni foro una maglia bassa in questo modo e realizzo la seconda, per cui per ogni foro 2 maglie basse. Vado in quello successivo, nel frattempo sto bloccando dietro il filo e vado a lavorare la mia maglia e la seconda in questo modo. Ecco qui, in questo modo. Adesso che ci troviamo all'angolo, in questo punto, vado a realizzare 3 maglie. Blocco sempre il filo dietro, vado a lavorare 3 maglie. Con la prima, la seconda,
con uncinetto più piccolo sicuramente è molto più facile, e la terza. Vado a prendere il filo e lo faccio passare in questo modo. In questo angolo abbiamo realizzato 3 maglie, come vedete. Se vedete che tira troppo, in questo caso possiamo fare anche 3 maglie, 3 maglie e 3 maglie. Questo poi dipende quanto lo vogliamo fare largo largo. Ci tira troppo, adesso vado in quello successivo e realizzo ancora 2 maglie. Prima e la seconda. Ecco qui. Allora, io per ogni punto, per ogni foro, vado a realizzare 2 maglie. Solo nell'angolo vado a realizzare 3 maglie. Nel frattempo che concludo negli angoli, realizzo le 3 maglie, vado a fare la chiusura. In quel caso decidiamo se aumentare ancora qualche maglia. Realizzare l'ultimo punto, perché qui ne abbiamo realizzato soltanto uno. Vedete, qui c'è una sola catenella. Entro proprio dentro, di nuovo vado a prendere il filo e vado a realizzare l'ultima maglia bassa, che è questa, e vado a chiudere con una maglia bassissima sul punto successivo e ho concluso. Allora, adesso che abbiamo terminato il giro, come vedete rimane molto dritto, eccolo qui, non si curva. L'importante è che non si curva. Questo poi dipende anche dalla vostra mano, se stringete troppo. Se in questo caso stringete troppo, dovete aumentare qualche maglia. Allora, abbiamo fatto la catenella, entro proprio sotto al punto e vado a realizzare una maglia bassa, cui per ogni punto che si presenta realizzo una maglia bassa per tutto il giro. Allora, vi ricordo che abbiamo 92 maglie, dobbiamo aggiungere 3 maglie perché deve essere divisibile per 5. Qui adesso che abbiamo finito tutte le maglie basse, andiamo a realizzare le maglie alte e aggiungiamo 3 maglie. Adesso che ho chiuso con una maglia bassissima, vado a tirare il filo quanto è una maglia alta, lo blocco con l'indice, giro e prendo il filo, lo faccio passare in questo modo e posso lasciare, entro sul punto sottostante che dobbiamo lavorare e lavoro la mia maglia alta, passo su 2 asoline o con 2 asoline chiudo. Qui è il caso di mettere un marcapunti in maniera di non perdere poi la nostra catenella iniziale. In questo modo vado a mettere il mio marcapunti. E questa è la nostra maglia. Perché ho fatto questa maglia un pochino è più cicciotta, ma fa sì che quando andiamo a lavorare non spostiamo il punto, si vedrà comunque un pochino meno la riga di congiunzione della chiusura del nostro giro, ma anche non si sposta. Allora adesso vado a lavorare in costa retro tutte maglie alte. Vi ricordo che deve essere divisibile per 5, per cui in questo caso, siccome sono 92 maglie, vado ad aggiungere un aumento proprio qui sull'angolo, in questo modo, e poi andrò a lavorare, così ho deciso di fare un aumento, uno sugli angoli e uno al centro, proprio per raggiungere le 95. Ho realizzato l'ultima maglia alta. Allora mi raccomando, non lavorate questa di base, non vi trovate una maglia in più. Adesso vado a togliere il marcapunti, entro con un uncinetto proprio nelle 2 costine, eccole qui. Allora vado a tirare bene il filo e vado a chiudere con una maglia bassissima, ecco qui. Allora catenella, ora vado a lavorare, vedete, rientro sullo stesso punto, vado a lavorare una maglia bassa, la seconda maglia bassa, la terza e la quarta maglia bassa.
Ecco qui, adesso mi avvicino un pochino così si vede meglio. Realizzate le 4 maglie basse, vado a realizzare 3 maglie alte chiuse insieme a rilievo davanti. Prendo il filo, vado sulla quinta maglia e tiro su senza tirare troppo, perché poi dopo la maglia sottostante viene troppo tirata su. La seconda, riprendo il filo, passo sempre da davanti, prendo il filo e lo vado a tirare su, sempre molto morbide, passo su tutte le asoline, abbiamo chiuso il punto, vado sul punto successivo, maglia bassa, eccola, per cui la prima, la seconda, la terza e la quarta. Ora la quinta facciamo ancora le maglie a rilievo davanti, prendo il filo, entro davanti con l'uncinetto sulla maglia sottostante, riprendo il filo, riprendo il filo, sempre maglia sotto e tiro bene, prendo il filo e lo passo su tutte le asoline. Non dobbiamo fare nessuna catenella, ma andiamo sul punto successivo e realizziamo una maglia bassa. Questo è l'effetto, molto carino. Adesso ancora prima maglia fatta, la seconda, la terza e la quarta. Punto successivo, prendo il filo, sempre maglia alta, rilievo davanti, la prima e la lascio in sospeso, la seconda e la lascio in sospeso, la terza e la lascio in sospeso senza tirare il filo, mi raccomando. Prendo il filo, lo passo su tutte le asoline, non realizzo nessuna catenella, ma vado sul punto successivo e realizzo una maglia bassa. Allora proseguo sempre con questa sequenza di punti con le maglie basse e le 3 maglie chiuse insieme a rilievo davanti alte. Adesso che ho fatto l'ultimo punto, che sono le 3 maglie a rilievo, ho fatto sempre la chiusura con una maglia bassissima, tiro il filo, vado a realizzare sempre la mia maglia alta, prendo il filo, entro sotto il punto e realizzo la mia maglia alta, la prima e la seconda, nel senso di asoline. Vado a prendere il marcapunti, vado a inserire vado a chiudere. Adesso lavoro solo maglie alte. Realizzato l'ultima maglia alta, vado a chiudere con una maglia bassissima, tolgo il marcapunti, catenella, vado a lavorare ora un giro diverso. Adesso qui ci troviamo sulla prima maglia, lavoro una maglia bassa. Su queste centrali, vedete, queste qui sono le nostre 4 maglie, vedete, 1 2 3 e 4, per cui vado a realizzare una maglia a rilievo bassa, eccola qui, la prima e la seconda, quella successiva, poi realizzo la maglia bassa, vado semplicemente a lavorare quelle centrali. Ora ho questa che è al di sopra, vedete, mi avvicino un pochino di più così si vede meglio, giro un po' così da vicino si vede molto meglio. Qui abbiamo la maglia a rilievo e la maglia a rilievo, al centro abbiamo 4 maglie, abbiamo le 4 maglie alte, non dobbiamo fare altro che lavorare quelle centrali, per cui abbiamo lavorato questa che è sottostante a quella a rilievo, lavoro la prima maglia, l'altra che è centrale, la seconda e la terza, sempre maglia a rilievo, la quarta no,
e abbiamo la quinta maglia che corrisponde in quella delle maglie alte a rilievo e la quinta l'abbiamo lavorata. Allora adesso di nuovo la prima maglia, vado a lavorare la seconda in rilievo a maglia bassa, la terza in rilievo, si è visto nulla credo, vediamo, allora, e la quarta normale, e questa è la quinta che corrisponde al di sopra della maglia alta a rilievo, eccola qui. Lavoro la prima, no, la seconda in rilievo, sempre maglia bassa, la terza in rilievo, la quarta no e la quinta no. La prima no, li faccio vedere di nuovo, la prima no, rilievo che è la seconda, rilievo che è la terza, la quarta no e la quinta no. In questo modo adesso vado a lavorare tutto il giro, chiudo e riprendo tutto da capo, realizzo di nuovo un giro di maglie alte e poi riprendo dal secondo giro, per cui si ripete di nuovo questa sequenza dal primo, il secondo e il terzo giro. Ecco, ho terminato, ho fatto 1 2 3 con le maglie a rilievo, ho concluso sempre con le maglie a rilievo ma maglie basse, poi ho fatto 1 2 3 4 5 6 giri di maglie alte. Ora vado, siccome è una borsa molto piccolina, come vedete resta abbastanza dritta, ma risulta comunque una borsa morbida, perché mettendo poi i manici insomma non sostengono bene, per cui questa è una cosa che dovete sapere. Allora adesso che ho concluso il giro quasi, come vedete la riga qui di lato rimane molto dritta, la riga di congiunzione con quel sistema. Allora adesso vado a chiudere con una maglia bassissima e vado a rinforzare, farò un bordo abbastanza alto di maglie basse, vado a fare una catenella, entro sempre sullo stesso punto e vado a lavorare tutte maglie basse e farò diversi giri proprio per rendere più robusta la parte superiore della borsa, ma non ne ha neanche molto alto poi, insomma sui 5-6 centimetri. Vediamo, adesso proseguo, ne farò un'altezza in questo modo. Adesso che ho realizzato il bordino 1 2 3 4 5 6, vado a fare un giro solo di maglie bassissime in questo modo, proprio per chiudere, per rendere il bordino più rigido, in questo modo. Adesso andiamo a collocare i manici. Io li metto proprio qui alla base, in questo modo, casomai lascio 2-3 giri sotto, li fisso, ecco qua al centro forse è meglio. Vado a prendere i marcapunti per fissare proprio dove devo far passare il filo dei nostri manici, ma possiamo anche, se vogliamo, metterli proprio al bordo, io o al centro o al bordo o addirittura interni, questo in base anche come vi piacciono, Allora, per mettere i manici basta fissare il filo dietro e andare a passare il filo proprio in questo modo, non serve far altro, super semplice. Io ho preso un ago gigante, ecco qui, e lo andiamo a fissare. Poi dietro basta fare un nodino, lasciare le codine lunghe in maniera che si possono poi nascondere. In questo modo poi lo andiamo a nascondere. Adesso possiamo mettere dei bulloncini se vogliamo. Questi sono dei piedini per il fondo borsa, io vi ho lasciato il link sotto,
ci sono in argento, ma uguale io avevo questi disponibili, voi potete utilizzare quelli che volete e possiamo andare a inserire proprio in questo modo, fare anche un disegno se volete, oppure metterli sparsi, e così si fissano dietro. Eccoli qui, io l'ho messi in questo modo. Voi potete metterli come volete voi. Allora, per quanto riguarda poi il fatto di volerla foderare, io ve lo consiglio in maniera che rimane leggermente più rigida, che si sforma meno perché è abbastanza morbida. Poi possiamo mettere delle chiusure a calamita. Io non la fodero per me perché tanto io ci metto sempre la sacchettina da una borsa all'altra, per cui difficilmente la fodero, però possiamo sempre foderarla se preferite e mettere una chiusura a calamita. Allora, di solito io metto una poccettina dentro perché mi è più comodo, per cui chiudo semplicemente la borsa con diciamo, questa chiusura a calamita che ho messo qui, in maniera che la pochette la metto e la tolgo da una borsa all'altra. Mi trovo meglio, però io vi consiglio, se la utilizzate, una borsa normale, non la riempite come me con la pochette, vi consiglio di foderarla. I manici sono veramente carini. Allora, il tutorial è terminato, è super semplice, è veramente molto una mini borsa molto pratica anche d'estate, proprio per non tenere quelle borse pesantissime, ma mettiamo semplicemente l'occorrente. Per quanto riguarda, diciamo, questi sono i piedini, diciamo, del fondo delle borse che trovate, vi lascio sotto il link, ci sono in argento. Questo modello qui non c'è più, questo, però comunque voi potete utilizzare quello che avete in casa, oppure prendere quelli che vi consiglio sotto, che in argento sinceramente sono anche più carini. Allora, io vi saluto, spero che il tutorial vi sia piaciuto, ci vediamo ai prossimi tutorial, seguitemi anche su Instagram se volete, Luana Dolci Riflessi, e a presto, baci!